In piazza della Repubblica a Montecchio torna la diciannovesima Sagra della Polenta organizzata dalla Proloco di Montecchio da giovedì 14 a domenica 17 settembre tanti stand gastronomici, mercatini, commedie dialettali, balli, musica dal vivo e giovedì alle ore 21, Bicio, l'antidepressivo naturale sabato e domenica, musica e ballo con Fabrizio Accademia e la terza idea vieni anche tu alla Sagra della Polenta